Città di Milano, poesia in lingua l'inizio, Oreste Bruno Calipetto. Questa poesia è stata preghionata per motivo particolare, perché si può leggere in vari modi a seconda di come si vuole comunicare, a seconda di come si vuole comunicare l'emozione. Quindi io la lascio a terra, la leggisela, che sei una persona più adatta. Il titolo è Polini, ci vuole leggere così, così e così. Ci sono tre poesia. Allora, la prima dice, guarda, la neve copre le nuove, ora, il poche silenzio, sono un piede nuova, con l'occhi di lui, io, o io, forse, mi permetterò, su un altro paese, per una testa di un giorno, una visione, si posa, e riscopre nella studiore dell'ottima studiore, che ho risolto, tra parenti di cui si è chiamato un anno, da un'occhio scientifica, credo e spero, per un giorno, di soli, di un giorno, di un giorno, di un abitato, la neve si posa, comprete, riscopre le nuove.